È impossibile, infattibile! Cata, posso prendere la tua nuova maglietta per andare a scuola? Niente maglietta per questa donzelletta, vai a comprare qualcosa da indossare. Sei seria? Almeno puoi darmi un passaggio fino a scuola, sono in ritardo. Non posso, non c'è più posto. Ormai sei dentro a un fosso. Non ti ho mai odiato tanto quanto oggi, te lo giuro. Cata, ho scoperto che Michael mi tradisce da un anno. A quel ragazzino gli infilo un bel bastoncino su per il sederino, affonderà e piangerà. Si può sapere perché stai parlando in rima, sembri una pazza, però grazie. Amore, mi è arrivata la moto nuova, vuoi venire in centro con me a fare un giro? Sei troppo carino, un bocconcino. Ti va di riempirmi la pancia con un bambino? Se è quello che vuoi, per me va bene.